Ciao, oggi siamo qua nel mio negozio, la Chiopa Nuvole Giocattoli Educativi, e vi voglio mostrare una nuova tecnica. Guardate, oggi faremo insieme queste bellissime calamite con la tecnica del trasferendo. Sempre con la stessa tecnica, la ditta 4M vi propone anche ad esempio questo acchiappasogni, sempre in ceramica e sempre da realizzare con la stessa tecnica. Però oggi vedremo insieme come realizzare i nostri magneti. Ecco che cosa potete trovare nelle scatole. Allora, potete trovare 8 mattonelline, proprio come vedete sono mattonelle in ceramica, i trasferenti con delle fate, con delle cornicette, piante, animaletti, e all'interno trovate anche le calamite adesive da attaccare dietro alla nostra mattonella. Dopodiché una spatolina che vi servirà per bagnare il vostro disegno che ritaglierete. Vediamo ora come si fa. Come vedete, ho ritagliato dai nostri disegnini, ho ritagliato un alberello con un po' di verde e poi ho ritagliato un uccellino che vi faccio vi mostro qua. Ora che cosa dovete fare? Dovete sollevare la pellicola che trovate qua, la sollevate, attaccate il vostro disegnino dalla parte collosa, premete bene sulla superficie, vedete? Premete bene, ecco, attaccate, prima fate una cosa poi l'altra, poi bagnate la spugnetta che è in rotazione e passate, tamponate sulla mattonella in questo modo. Mi raccomando, bagnate bene perché dovete trasferire il vostro disegno sulla mattonella. Ecco, vedete? Sto trasferendo il disegno sulla mattonella. Dopodiché andate a sollevare, premete bene in questo modo, poi andate a sollevare la cartina con cura, ecco fatto. Come vedete, il vostro disegno si è trasferito sulla mattonella. Dopodiché facciamo la stessa cosa anche con l'uccellino. Ricordatevi, togliete prima la pellicola, mettete l'uccellino, in questo caso così, bagnate, premete bene, sollevate la cartina, ecco qua che abbiamo attaccato anche il nostro uccellino. Dopodiché prendete la vostra calamita, la staccate, la attaccate dietro alla vostra mattonella ed ecco, il gioco è fatto e la vostra mattonella è pronta. Ora ve ne mostro un'altra. Prendete sempre la vostra mattonella, ritagliate le cornicette come desiderate, prendete il vostro disegno e staccate la pellicola trasparente che è sopra
Dopodiché posizionate il disegno sulla mattonella premendo bene, vedete come sto facendo io. È veramente molto facile ed è una cosa molto divertente per i bambini, facilissima da realizzare. Ecco, vedete, premete bene, poi prendete l'altro disegno, lo mettete sempre così, premete bene, prendete l'acqua, bagnate con cura il vostro disegno. Mi raccomando, deve essere molto bagnato, e premete così, in questo modo. Ecco. Quando avete finito, premete anche con le mani, poi prendete i lembi e lentamente sollevate in questo modo. Ecco. Ecco. Ecco fatto, vedete? La vostra mattonella è praticamente finita. Ora non vi resta che staccare la vostra calamita, attaccarla dietro, così, ed è pronta per essere attaccata dove volete. Eccole qua, le nostre mattonelline. Ecco, spero che anche questo lavoretto vi sia piaciuto e di avervi dato delle idee interessanti da poter realizzare con i vostri bambini. Un bacione e ci vediamo alla prossima.